Buongiorno a tutti e bentornati a questo nuovo appuntamento del ciclo che il Progetto Comune ha pensato di fare al servizio dei cittadini in occasione delle prossime elezioni regionali del 23 e del 24 novembre. Oggi abbiamo con noi una persona che tutti conoscono, un'amica, si tratta di Francesca Zaccariotto, grazie per aver accettato il nostro invito. Grazie Maria Laura, a voi di avermi invitata ovviamente. Bene, quindi allora ricordo innanzitutto che Francesca Zaccariotto è candidata con il partito di Fratelli d'Italia alle prossime elezioni e in sostegno di Alberto Stefani, e quindi già questa prima informazione la dobbiamo dare all'inizio. Come di consueto diciamo qualche notizia della nostra ospite. Francesca Zaccariotto di San Donà di Piave si laurea in Scienze della Formazione presso l'Università degli Studi di Trieste, per poi seguire un master per la dirigenza nell'ente locale all'Università Bocconi di Milano. Alle spalle ha una lunga carriera politica che la porta a essere eletta per 2 mandati a sindaco della sua città, nel 2003 e nel 2008. Nel 2009 diventa presidente della provincia di Venezia e in questo ha 2 primati, prima donna a ricoprire tale carica e prima e unica presidente della provincia di Venezia di destra nella storia della Repubblica. Dal 2015, anno di inizio della giunta di centrodestra nel comune di Venezia, ricopre il ruolo di assessore ai lavori pubblici. Nel 2020 è stata la candidata più votata nella lista di Fratelli d'Italia. È sposata con l'avvocato Giorgio Bonet, già ex vice sindaco di Treviso, ed è mamma di Giulio, anche lui un politico della sua città che ricopre il ruolo di consigliere comunale a San Donà. Bene, questa è la storia, in breve, ma... La mia scheda. La tua scheda, sì. Ecco, quindi direi adesso di cominciare a scendere nel particolare. Sì, che mi permetto di aggiungere che a volte quando si raccontano la storia delle persone sicuramente serve per conoscerle, ma mi permetto anche di aggiungere che la conoscenza oggi è fondamentale certo. nel voler affrontare un percorso amministrativo e forse più politico oggi rivolgendosi alla regione, perché io credo, Maria Laura, che sia fondamentale pensare che oggi dobbiamo chiedere alla politica conoscenza, formazione ed esperienza, certo. Perché l'improvvisazione non fa danno a noi stessi, ma rischia di fare dei danni a quello che è il territorio che noi rappresentiamo, rischia di non farci assumere la responsabilità rispetto a delle decisioni che devono essere prese, ma la responsabilità la puoi assumere nel momento in cui hai la conoscenza, la formazione e l'esperienza. Certo. Quindi io dico sempre che quando ho fatto il sindaco a San Donà ho saputo ad esempio che l'ex sindaco di Venezia Cacciari, prima di mettersi nel comune di Venezia, ritenendo il comune di Venezia un comune complesso, insomma unico nella sua specificità, è venuto a fare il consigliere comunale a San Donà di Piave, che oggi è un comune di 42.000 abitanti, ma che le sue dimensioni più ridotte avrebbero permesso a chi voleva intraprendere l'esperienza dell'amministratore di fare una prima base di conoscenza. E quindi, come tutti i lavori, visto che questo viene definito un lavoro perché lo fai a tempo pieno, devono obbligatoriamente avere una formazione che è indispensabile per poi affrontare la tappa successiva. Certo. Quindi sì, hai fatto bene a precisare, perché mi rendo conto che magari uno sente e dice ma sì. no, ecco, diventa come se noi oggi andassimo a fare un intervento chirurgico anche molto semplice di un'appendicite. Uno comunque chiede che chi lo fa. No, è la prima volta che opera, diventa una sorta di garanzia, e quando noi prendiamo delle decisioni per gli altri, questa garanzia tu la devi assicurare e la puoi fare solamente se hai comunque degli elementi che dimostrano quella che è la tua formazione, e quindi anche il cittadino sa che non viene lasciato all'improvvisazione, perché amministrare significa occuparsi comunque da quelli che sono i servizi, scuole, cimiteri, ma ancora più strade, infrastrutture, eventi, il sociale, la sanità, e quindi è fondamentale sapere. Certo, bene, allora vediamo la conoscenza.
Allora, l'argomento relativo alla sanità, che è un grandissimo argomento che riguarda la nostra regione, è diventato ormai l'argomento all'ordine del giorno, sia a destra che a sinistra naturalmente, e stanno arrivando, li abbiamo sentiti anche noi, anche dai tuoi colleghi candidati, idee e intenzioni anche molto diverse tra loro. Quali sono le tue proposte per ridurre per esempio le liste d'attesa e potenziare la medicina di prossimità nei distretti sanitari veneti? Allora, come hai ricordato, oggi parlare di sanità è come parlare di sicurezza, nel senso che sono diventati, no, i due temi, certo, che più prendono la gente, perché interessano le persone direttamente, chi non ha un problema o non ha avuto un problema legato alla salute, e così pure chi oggi non imbatte in quello che è il tema della sicurezza, che magari fino a ieri toccava le grandi città pensando a Roma, Milano, sì, oggi invece è un tema che è arrivato fino a noi, no? Quindi sembra una violenza rispetto al nostro territorio, in realtà è portare quello che gli altri avevano già ancora anni addietro, appunto della sicurezza, averlo portato già in una realtà come questo, dove prima non esisteva come argomento prioritario. La sanità è la stessa cosa, perché comunque noi veniamo da una regione, la regione Veneto, che si è sempre distinta per le sue eccellenze, non solo rispetto a quelle che sono le figure professionali che sono presenti e sono state presenti nel Veneto, ma anche da un punto di vista di efficienza di erogazione dei servizi. Oggi purtroppo il primo elemento, che è quello quantitativo, cioè legato al numero di personale che è possibile reperire come personale formato, è uno degli elementi che riduce quello che è la qualità e l'efficienza dei servizi, no? Quindi molte volte, ad esempio, penso a quanto sono affollati oggi i nostri pronto soccorsi, dove le attese diventano anche di 5, di 6 ore prima di poter avere il contatto con il medico, la visita del medico. Ecco, e questi purtroppo sono temi legati al reperimento di numero di personale, che oggi non è così facile, no? Da poter avere. Penso anche a tutta quella questione che è la formazione, no? Alla laurea in medicina, quindi anche su questo c'è stato, togliamo il test di accesso per permettere, voglio dire, no, a un numero maggiore di sono delle piccole soluzioni che dovrebbero comunque portarci a ridurre quello che è la questione del reperimento del personale. L'altro tema sarà sicuramente la formazione del personale, tutto il personale sanitario. Quindi dico, la questione della sanità oggi, perché abituati a un servizio che devo dire di alto livello, le persone insomma dalle altre regioni d'Italia venivano e vengono tuttora a curarsi in Veneto, però oggi dopo la pandemia in maniera particolare ci troviamo a dover fare i conti ad esempio con la grossa questione della lista d'attesa, no? Dove comunque ci sono diverse categorie di utenti che accedono alla sanità, tutta la parte legata ad esempio alle persone cosiddette anziane hanno un bisogno di una risposta che non risponde più ai tempi della lista d'attesa, perché se tu dici ad una persona anziana che per fare un TAC piuttosto che un altro esame deve aspettare 6 mesi, tu mandi in cortocircuito quella che è la persona, perché si sente abbandonata, no? Quindi ci sono anche una serie di elementi che andrebbero affrontati. Dico e apro parentesi che ad esempio una delle cose prime che va fatta è riprendere quella che è la divisione tra il sociale e il sanitario. Per me è stato un errore aver unito questi due settori, perché comunque di fronte all'emergenza della sanità il sociale viene sempre dopo, e questo per di più ha fatto sì che delle persone, professionisti con una formazione unicamente di carattere sanitario,
gestissero il sociale. E questo è sbagliato, perché sono linguaggi che sono completamente diversi, modi che sono completamente diversi. Quindi dico, bisogna cominciare a tornare indietro e a guardare determinate scelte come queste siano andate a nuocere sulla sanità, e poi vedremo anche appunto nel sociale. Oggi abbiamo un'altra questione, che sono tutte quelle convenzioni con il mondo del privato, esatto, che è un tema importantissimo. Un privato che, se non è convenzionato, comunque chiede dei prezzi molto alti, che penso sempre al nostro pensionato, ma non solo, anche a chi ha uno stipendio, voglio dire, che è medio, che è quello dei 1200-1400 euro, perché questi sono gli stipendi delle nostre persone. Molto probabilmente affrontare 160 euro per fare una visita, una TAC, non è in grado di poterlo fare. E quindi io credo che è togliere la dignità alle persone, metterle nella condizione che devono scegliere di non farsi curare perché devono scegliere di mangiare. Ecco, questo voglio dire toglie veramente qualità alla nostra regione, quindi possiamo anche continuare ad essere tra le regioni che hanno dei professionisti di alti livelli, che hanno delle strutture, ma se noi togliamo alla dignità e al diritto della cura a qualsiasi cittadino, indipendentemente dal suo reddito, io credo che questo non ci faccia particolarmente onore. Bisogna affrontare il tema dell'accessibilità a tutti, dobbiamo affrontare il tema della riduzione delle liste d'attesa e dobbiamo anche far sì che si possa ritornare alla scelta. Se io voglio andare dal privato diventa una mia scelta, ma il pubblico comunque mi deve garantire quella che è un'assistenza sempre di qualità, che oggi questo non avviene più. Benissimo. Quindi abbiamo parlato adesso di sanità e parliamo invece adesso del tuo primo settore, quello per eccellenza. Quindi, considerando appunto la tua formazione ed esperienza nel settore sociale, qual è il tuo pensiero? Come intenderesti sostenere le famiglie appunto che devono assistere i propri anziani oppure persone con disabilità, tenendo conto naturalmente dell'alto costo che rappresentano le RSA e comunque l'assistenza in generale? E poi tra l'altro ci sono pochi posti in queste RSA, perché ci sono anche lì delle liste d'attesa lunghe, e quindi anche in quel caso lì c'è difficoltà nel reperimento di personale, perché lo sappiamo com'è la situazione. Che cosa, proprio dalla tua esperienza, come la vedi questa cosa? Allora, come ho detto, Maria Laura, credo che la prima cosa che farei il giorno stesso che si insedia la Giunta, se fossi il futuro presidente, sarebbe quello di fare 2 assessorati distinti tra la sanità e il sociale, e metterei a guidare il sociale una persona con conoscenza e competenza nel sociale, ma che sia in grado, per la conoscenza che ha, di avere un linguaggio capace di interloquire con la parte tecnica, perché questo è un'altra questione. Cioè noi da quando c'è stata la divisione delle competenze tra la parte gestionale e la parte politica, che pochi hanno chiarezza di questo, perché il cittadino sceglie te come politico, come amministratore, come il suo interlocutore principale, e quindi noi non possiamo dire al cittadino no, non è compito mio, è compito del tecnico. Sì. Io devo essere in grado, da politico e da amministratore, di interloquire e dialogare con quella parte tecnica, perché devo essere in grado di dire no, secondo me questa cosa non va fatta così, va fatta in un'altra maniera, secondo me questo obiettivo è stato raggiunto, non è stato raggiunto. Quindi deve essere un linguaggio di scambio che mi viene garantito solo attraverso la conoscenza, e questo è un primissimo problema. Quindi che il sociale venga guidato non da chi ha una formazione sanitaria, ma da chi ha una formazione sociale, che sia capace di sedersi attorno a un tavolo e dialogare con le altre figure professionali. Sapere di cosa si sta parlando. È fondamentale, Maria Laura, è fondamentale in tutti i settori, ma oggi il sociale ha sofferto, secondo me, della scelta che l'unione del sanitario si parlava ormai un linguaggio di questo tipo a scapito chiaramente del mondo del sociale. L'altra questione è che il sociale va dagli 0 ai 100 anni.
Quindi io quando ho iniziato a fare l'assistente sociale, allora era nel 1985, sono passati tanti anni, e mi ricordo che uno degli orgogli di allora era la consapevolezza che si era superata la fase del mero assistenzialismo per arrivare proprio a un piano sociale. Piano sociale significa integrazione, significa superamento della barriera dell'assistenzialismo, perché comunque tu da domani potrai non avere più bisogno di noi perché ti ho dato tutta quell'autonomia, va bene, il famoso detto cinese ti do la canna da pesca per imparare a pescare, non il pesce per mangiare. Certo. Quindi il sociale oggi ha la sua importanza se io riesco a costruire un percorso che porti il soggetto a usare la canna da pesca che gli dai e a costruire poi il suo futuro sulla base di un'autonomia che ha conquistato. Quindi abbiamo la parte relativa, voglio dire, alle famiglie, ai giovani, e la parte, io dico triste purtroppo, legata alla fascia della terza età. Nelle mie esperienze sono stata anche direttore generale di un IPAB, di una casa di riposo. È stata un'esperienza tristissima, ma che mi dava la consapevolezza che noi non possiamo intervenire sul problema. Noi dobbiamo intervenire per prevenirlo quel problema. Non possiamo continuare a lavorare sulla non autosufficienza, perché la non autosufficienza è l'emergenza. Noi dobbiamo lavorare su quella che è la riduzione del rischio dell'autonomia, perché investendo sulla riduzione del rischio dell'autonomia io evito che quella persona diventi non autosufficiente, a meno che non ci sia una patologia di carattere sanitario che chiaramente mette tutti in croce. Vorrei poter sognare che io oggi faccio delle strutture dove le persone che non vogliono stare sole possono stare in comunità, dove io offro dei servizi alle persone, dal servizio della lavanderia, voglio dire, al servizio di un'assistenza di primo livello da un punto di vista infermieristico, a un servizio che se oggi non sono in grado di farmi da mangiare c'è un servizio di comunità dove io posso condividere il mangiare con le altre persone. Io devo lavorare perché quelle persone possono vivere dentro nella loro casa e sapere però che hanno quella certezza che in un momento di difficoltà, ma dato anche da una semplice malattia, c'è qualcuno che può supportarle, indipendentemente che queste persone abbiano o non abbiano fra famiglia, perché oggi l'altro tema grosso è la solitudine delle famiglie, perché non esiste più una rete familiare, non dettata dal fatto che i figli non si occupano più dei genitori, ma dettata dal fatto che oggi abbiamo una società che è presa da i giovani che per fortuna lavorano, hanno una famiglia e che possono anche abitare lontano da quelli che sono i propri genitori, e quindi io nel poter garantire un'autonomia ai loro genitori garantisco anche una serenità a quella famiglia che si sta costruendo un suo percorso, un suo futuro. Quindi mi dispiace che oggi stiamo costruendo delle case di riposo simili a degli ospedali, mi dispiace che oggi costruiamo delle case di riposo che sono isolate dal contesto cittadino. Io oggi quando faccio delle strutture come case di riposo voglio farle nel centro della città per mettere nelle condizioni che quella persona possa uscire e avere una vita sociale. Non può stare seduta là attorno e guardare il soffitto, deve poter essere invitata, stimolata a vestirsi, perché può andare ancora al bar a bere il caffè, può uscire da sola e trovare una vecchia conoscenza che la ferma. Quindi oggi va superato quell'intervento che è nella fase finale che porta alla totale non autosufficienza. Pensa allo spirito di queste persone che sanno che nel momento in cui vanno dentro in una casa di riposo vanno per attendere la morte. Io non posso pensare che oggi mio padre lo mando a fare il corso di nuoto e ad esempio non pensare a delle strutture delle case di riposo con una piscina. Ecco, quindi cominciamo invece che investire su infermieri o su tutto quello che ne segue, su quelli che sono i servizi dentro in queste strutture che favoriscano la riduzione o portare più lontano possibile quello che è il rischio della non autosufficienza. Ecco, io credo moltissimo in questo, perché affrontare oggi quello che è la terza età è permetterci tutti di investire sulla qualità della nostra vita. Certo, grazie.
Allora, prima hai citato e parlato di giovani, altro grande argomento. Quindi, secondo te, allora noi sappiamo che c'è la fuga di tanti giovani, sia in altre regioni, la Lombardia, il Lazio, eccetera, ma anche all'estero, mentre noi questi giovani abbiamo il dovere di trattenerli qui. Quindi, secondo te, quali azioni si potrebbero mettere in campo per rafforzare la formazione tecnica e professionale di questi giovani, dei giovani veneti, perché parliamo sempre a casa nostra, in modo da collegare meglio la scuola, quindi la formazione e il mondo del lavoro, e quindi per contrastare di conseguenza la fuga di queste persone fuori e permettere loro di potersi creare qui un ambiente, una famiglia e poter quindi crescere in un ambiente tra l'altro bello, perché la nostra è la regione più bella d'Italia, quindi... Ma anche qua, Maria Laura, non posso non pensare alla mia esperienza di presidente della provincia, che una delle competenze, certo, che la provincia aveva era proprio tutta la fase della formazione professionale, e devo dire che avevamo anche dei centri di formazione di eccellenza, penso tutto ad esempio al mondo alberghiero, no? Quindi le scuole che avevamo, no? Legate proprio ai cuochi, a tutto quel mondo della formazione che riguarda i nostri alberghi, visto e considerato che noi siamo poi in una regione che come il turismo, certo. Ecco, no? Quindi pensa quante strutture possiamo avere, quanta ragazzi potremo formare per occupare, no? questi posti. Ecco, io credo che siamo partiti dal fatto che i nostri giovani vedevano l'estero come voglio dire un obiettivo che da sogno poteva trasformarsi in realtà. Poi effettivamente andavano là e si rendevano conto che avevano delle opportunità, basta ad esempio pensare al mondo della ricerca, no? Certo. Dove oggi avremo delle menti eccellenti qua di ragazzi e che se vogliono fare ricerca, che è fondamentale per conoscere, per imparare, sono costretti, qua non sono minimamente riconosciuti e pagati e sono costretti ad andare fuori. Ecco, io penso che lavorare sulla sinergia assoluta tra quello che è il momento della formazione con il mondo produttivo sia fondamentale. Non basta mandare i nostri ragazzi a fare lo stage, a fare il tirocinio. Anche qua lo stage non è riconosciuto da noi, ad esempio, da un punto di vista economico. All'estero questo è riconosciuto. Tu pensa ad esempio, io ho un figlio che studia ancora, che se tu fai il tirocinio all'estero ti viene riconosciuto come punti in più poi nel totale dei punti della tesi. Se lo fai qua non ti viene riconosciuto. È un messaggio sbagliato. È un messaggio sbagliato, perché è come se io ti dicessi, ti spingessi ad andare all'estero, e invece noi dovremmo spingere i nostri ragazzi a conoscere le ricchezze che noi abbiamo, altrimenti con il tempo rischiamo queste ricchezze di perderle, perché non c'è nessuno che eredita questo tipo di patrimonio. Allora, tutti ci vantiamo del fatto che nel Veneto abbiamo dei settori di eccellenza, dopodiché siamo i primi che diciamo: ma vai a Londra, vai in America, vai in Australia, vai, ecco, sembra che queste realtà abbiano qualcosa da dare di più ai nostri giovani rispetto a quello che possiamo dare noi, e dobbiamo farci aiutare in questo caso dal mondo del privato produttivo, perché se è un mondo preso ad esempio fuori dell'Italia, diventa un mondo che deve essere preso ad esempio anche dai nostri ragazzi. Bisogna cominciare a lavorare su quella che oggi è l'intelligenza artificiale, che è un'altra area che sta prendendo uno sviluppo in maniera, va bene, straordinaria, e che all'estero già è cavalcato diversamente da quello che abbiamo. Noi dobbiamo investire su quella che è la tecnologia, perché altrimenti non riusciamo a star dietro a quello che sta avvenendo all'estero. Quindi io credo che i primi tavoli dobbiamo farli con il nostro mondo produttivo.
e penso che non sempre i nostri giovani sono così felici di andarsene, non è un dolore solo per le loro famiglie, ma diventano delle scelte obbligate, perché forse noi parliamo tanti dei giovani, ma siamo i primi magari a non crederci. Dobbiamo cominciare a spingerli a rischiare di intraprendere, no, certe attività, ma noi siamo disposti magari a mettere un giovane di 30 anni a fare politica e non siamo disposti magari a mettere un giovane di 30 anni alla guida di certe aziende, di certi mondi. E come torniamo al discorso iniziale che ti ho detto, no? Perché allora, se io ho un giovane che può fare l'amministratore, il politico, quando va a assumere delle decisioni anche per gli altri, perché non lo posso avere all'interno di un mondo produttivo? Bene, allora questi sono, abbiamo capito che su questo, anche su questo argomento lavorerai. No, vabbè, io ci credo e parlo con la mia carica, certo. Quindi spero che mi accettiate con questo tipo di... Okay. E passiamo a una cosa completamente diversa, parliamo delle infrastrutture. Allora, abbiamo parlato anche con dei tuoi colleghi candidati intanto della Pedemontana, che è già fatta, costituita e operativa, e anche se molti diciamo sono scettici dal punto di vista economico sul costo, diciamo, che ha rappresentato e quello che potrebbe rappresentare in futuro, e poi anche della Via del Mare, per esempio, molto necessaria per alleggerire il traffico tremendo che c'è, ma non solo di queste. Quindi però c'è un tema anche ambientale, quindi secondo te come si può conciliare la necessità di creare delle nuove infrastrutture con la necessità di tutelare l'ambiente, il territorio, il paesaggio veneto, perché questo è un nodo abbastanza critico, no? Intanto abolendo i comitati del no. Ecco, la dita subito. Nel senso che è come se oggi ci lamentassimo che i nostri cellulari non prendono. Cioè, se tu vuoi la rete, devi permettermi che in qualche modo, voglio dire, la rete te la garantisco. La stessa cosa, se tu oggi vuoi le infrastrutture, io da qualche parte le devo pur fare, no? Quindi è chiaro che in una terra meravigliosa come la nostra, dove percorrere l'autostrada, no? Se guardi a sinistra, a destra, vedi vigneti, vedi alberi di ciliegio, vedi una campagna, bisogna decidere che cosa vogliamo. Ma nel momento in cui decidiamo dobbiamo esserne tutti consapevoli, perché se dopo dobbiamo andare avanti 10 anni a battagliare con i comitati del no, che chiedono la modernità ma la ostacolano perché deturpa, bisogna metterci in pace con noi stessi, e questo è uno dei grossi limiti che noi secondo me abbiamo. È vero che noi oggi... Scusa, è vero però che tante volte, non parlo nel caso di cui tu sei, che rappresenti, però tante volte la comunicazione, quindi dei progetti, delle conseguenze e anche delle grandi possibilità, non è stata percepita come importante, o comunque non c'è stata una comunicazione vera, una comunicazione coinvolgente, quindi probabilmente tante volte si è trattato, anche in casi nazionali per carità, si è trattata di mancata conoscenza, questa che ha poi scatenato certe cose. Non so, posso sbagliare, ma in alcuni casi... Sicuramente questa può essere una giusta considerazione, però Maria Laura, dobbiamo anche ricordarci che in questo paese tra il pensare un'opera e farla, se ti vanno bene 10 anni sono pochi. Mi pare che la Via del Mare sia lunga da fare. E su questo dovremmo riflettere. Dovremmo riflettere. Forse è più semplice riflettere sulla complessa burocrazia che noi abbiamo, perché è come se deleghiamo ad altri la responsabilità che invece ci dovrebbe appartenere, che è quello di criticare tutto e protestare in ogni cosa. La mia mamma mi diceva sempre: chi lava i piatti li rompe, nel senso che quando si assume, va bene, il ruolo di dover decidere, sicuramente dividiamo il paese in due.
Infatti è più criticato chi ha il coraggio di decidere, certo, che chi invece lascia tutte le cose così piuttosto di essere criticato. Io appartengo alla prima categoria e me ne assumo le responsabilità di questo, ma orgogliosamente anche quando giro sento che la gente dice vabbè, se vogliamo fare una cosa gliela chiediamo a lei perché cerca di farlo. Il tema delle infrastrutture è un tema fondamentale per il nostro paese e per il Veneto, e quindi noi dobbiamo decidere che cosa vogliamo, se sacrifichiamo una parte per le infrastrutture o se lasciamo tutto così perché ci piace vivere guardando i ciliegi, guardando le viti quando percorriamo l'autostrada. La questione altra è quella della sostenibilità, che è un'altra parola, no, che ormai la inseriamo in tutti i contesti possibili e immaginabili. Io penso, guardando dalla mia esperienza come assessore ai lavori pubblici da 10 anni, che c'è l'impegno da parte delle amministrazioni soprattutto di lavorare secondo il concetto della sostenibilità, che poi legata alle infrastrutture è l'intermodalità, ad esempio, che è basata su una formazione e educazione a noi cittadini diversa da quella che eravamo abituati ad avere. Penso ad esempio all'investimento che dovrebbe essere sui mezzi di trasporto pubblico. Questa è una grande questione, va bene, che ci permetterebbe di arrivare al rispetto dell'ambiente e quindi di poter applicare quello che è il principio della sostenibilità, perché mezzi pubblici e investimenti significa ridurre quello che è l'uso delle macchine, perché oggi, in maniera orgogliosa, aver fatto nella città di Mestre 200 km di piste ciclabili significa educare all'utilizzo della bici non solo per andare a fare il fine settimana, il sabato e la domenica, ma per andare a raggiungere il posto del lavoro, per andare a scuola, per muovermi, per fare la spesa, cioè cominciare a far sì. Come oggi io dico sempre, no? Una volta non esisteva la raccolta differenziata. A noi, della mia generazione, me l'hanno insegnata. Mio figlio, della generazione successiva, nessuno ha voluto insegnarla, nel senso che ha fatto parte dello stile di vita a tutti i livelli, no? Dalla scuola al mondo dello sport, degli amici, della famiglia, dove lui non si pone neanche il problema di dove deve buttare la carta piuttosto che la lattina. Quindi diventa uno stile di vita. Ecco, io credo che anche qua la mobilità sostenibile dovrebbe diventare uno stile di vita di noi. E quindi non mi pongo il problema di come uscire di casa, perché esco già di casa in bicicletta o a piedi, ma è fondamentale che, se voglio che tu lo faccia, io investa su quelle che sono le piste ciclabili, su quelle che sono le strade sicure, su quella che è la sicurezza in generale. Allora ti invito a questo tipo di educazione e molto probabilmente le risorse che poi io metterò potrò spostarlo in altro tipo di scelte. Prima tu parlavi, Maria Laura, del discorso di infrastrutture importanti, dell'autostrada del mare ad esempio, no? Che se ne parla da una vita e ancora oggi abbiamo, a seconda se cambiano i sindaci, se si mettono d'accordo, se va bene, siamo ancora là che dobbiamo definire il tracciato. Penso ad esempio a delle infrastrutture importanti che sono in corso in questo territorio, cioè oggi poter avere certezza che tu vai in aeroporto e puoi prendere il treno e che avrai la linea di Trieste-Venezia che ti permette di avere un treno anche ad alta velocità ogni 15 minuti all'aeroporto. Io credo che questa sia una cosa che va assolutamente elevata, va assolutamente valorizzata, perché stravolgerà non solo per il territorio della terraferma, ma per tutto il territorio quello che è il sistema della mobilità. Significa che io attraverso questa infrastruttura metto in collegamento due territori che potranno beneficiare dei punti di forza oggi che questo territorio ha. Io vengo da San Donà di Piave, oggi avere un treno che ogni quarto d'ora arriva all'aeroporto significa permettere uno sviluppo economico produttivo a tutta l'area che stava dall'altra parte, che era inimmaginabile prima.
Ma allora questo va, secondo me, valorizzato e vanno fatti tutta una serie di riflessioni col mondo economico e produttivo, ok? E con i territori. Avere oggi la possibilità, c'è chi dice sì, chi dice no, di un bosco dello sport significa oggi permettere a questo territorio di parlare non più solo di turismo balneare piuttosto che di turismo culturale, significa poter parlare anche di un turismo legato agli eventi, legato allo sport e che chiaramente si unisce come punti di forza a tutti quegli altri settori che però rendevano questa città conosciuta solamente, hai capito, per le sue straordinarie bellezze culturali, artistiche e storiche, e che invece può essere conosciuta anche per un altro tipo di offerta. Pensare che oggi tu stai ancora lavorando sulla terza corsia sulla A4, va bene, cioè uno veramente si sente disperato, ecco, quindi questo tipo di scelte vanno cavalcate insieme, dobbiamo fare squadra fra tutti i comuni che compongono non solo la provincia di Venezia ma tutto il Veneto, perché diventa una forza per il Veneto, non per Portoguaro che va alla terza corsia, ma per tutto il Veneto. Certo. Bene, io direi che ma per carità è stato molto interessante e la tua passione ti identifica bene, quindi capiamo che se verrai eletta porterai avanti quello che hai detto sicuramente con grande convinzione. E l'ultima cosa che ti chiedo è quella di, come abbiamo fatto con tutti gli altri candidati, di rivolgerti a chi ci sta seguendo e chiedere il voto, quindi dire perché dovrebbero votare per te. Ma io in questi anni, insomma, la mia presentazione è stata fatta da te all'inizio, ho avuto la possibilità di conoscere e di capire cosa significa amministrare, proprio perché ho fatto il sindaco, il presidente, l'assessore in una città poi complessa e unica come la città di Venezia. Rispetto ai ragionamenti che abbiamo fatto prima, mi permetto anche di dire che questa è una città che, oltre ad offrire da un punto di vista turistico, storico, artistico delle opportunità uniche, le offre anche da un punto di vista tecnologico, perché quello che viene fatto e sperimentato in questa città è unico e vale solo qua. Ho avuto l'onore e il privilegio di vedere delle cose che nessun professionista nella vita immaginerebbe di vedere, fatte con strumenti ingegneristici, tecniche che solo qua sono state sperimentate, e quindi è una città che può diventare laboratorio per il mondo di una tecnologia unica. Aver vissuto tutto questo mi ha portato a dire che forse oggi potrei essere pronta ad un altro livello istituzionale, dove non ho la presunzione di dire che ho un patrimonio di conoscenza, ma ho quell'onestà intellettuale di dire ho lavorato con il fare. Io ho abbandonato i tacchi a spillo da tanti anni, perché ho capito che quello che serviva era comunque andare nei cantieri, andare nelle fondamenta, arrampicarmi su un'impalcatura per conoscere qual era il problema e poi capire perché così si interveniva. Oggi vorrei che tutto questo potesse servire ad altro, servire ad un territorio più ampio, che è appunto identificato con la provincia di Venezia. E quindi io chiedo all'elettore di considerarlo, sapendo che oggi quell'improvvisazione che forse in maniera un po' superficiale è stata messa in valutazioni altre, non serve a far crescere un Veneto più grande di quello che è. Ci troviamo di fronte a un cambiamento importante, 15 anni di governo Zaia, oggi un nuovo presidente, una nuova giunta, una macchina che si rivoluzionerà, dove Fratelli d'Italia sarà seduto con una forza significativa in quelli che sono i vari livelli, non solo del Consiglio regionale ma anche della giunta regionale, e che, se è vero che la squadra fa la forza, noi con la fiducia dell'elettore questa squadra potremo averla.
mettendo anche il nome di Zaccariotto come preferenza nella lista di Fratelli d'Italia. Grazie. Anche Zac, mi pare. Esattamente, questo, anche Zac, nel senso che con piacere molta gente mi conosce, mi dice ehi Zac. Allora nel voler anche in maniera, se vuoi, affettiva, no, riconoscere come mi chiamo, ho chiesto che questo fosse messo nella scheda e che quindi fosse considerato voto valido. Perfetto, bene. Allora, grazie Francesca Zaccariotto per tutto quello che ci ha detto, per come è stata. E io come sempre ricordo che bisogna votare, votiamo chi vogliamo, ma bisogna votare, perché come diciamo sempre, lo ripeterò sempre, è un diritto ma è anche un dovere. E quindi vi invito a tutti quanti ad andare a votare il 23 e 24 novembre. Poi abbiamo qui Francesca Zaccariotto, abbiamo avuto altri candidati e vedremo che cosa ne uscirà. Vi ringrazio ancora per l'attenzione e ci vediamo a un prossimo appuntamento. Grazie dell'opportunità che mi avete dato. Grazie Francesca.